scegli tu se stare qui dove ci hanno lasciato il sasso e l'altro va in macchina. Ma in macchina dove? Cioè in macchina, in zona macchina, non dentro la macchina. In Ma zona... la macchina la nostra o la macchina? No, la macchina abbandonata. Per capire se... non lo so che magari è una cagata, però... Non è cagata, è la cagata. No, non può essere Non la è una cagata. cagata. Tu hai solo un K2? O ne abbiamo tirati su 2? Ciao amici, benvenuti sul canale, benvenuti alla solita analisi del dopo ispezione. Qui con me sempre Lara. Ciao. E siamo qui a raccontare insomma l'ennesimo spavento che abbiamo preso in quel posto, perché no, dette preso in quel posto sembra un'altra cosa, però l'ennesimo spavento che abbiamo avuto in quel luogo. Ecco, così sta un po' meglio, suona un po' meglio. È più delicato. È più delicato. No, a parte gli scherzi ragazzi, scherziamo anche per sdrammatizzare un po', perché insomma non è stata una passeggiata per l'ennesima volta. Allora vi avevamo promesso nella fine della prima ispezione che presso la Villa delle Torri che saremmo tornati, anche perché Lara gli era venuta la malsana idea di andare a farsi un giro da sola di notte e aveva trovato tra l'altro anche un posto abbastanza particolare. C'erano ruderi, solo che noi avevamo le pile del cellulare e basta, perché avevamo già messo tutto in macchina. Comunque qui sotto in descrizione vi lasciamo anche la scorsa ispezione, in modo tale che possiate fare riferimento anche alla prima. Ebbene, siamo andati a favore di luce, siamo entrati in questo luogo che non avevamo visitato la prima volta, torno a ripetere, e effettivamente non c'era quasi niente. C'erano 3 ruderi molto belli esteriormente, ma dentro avete visto che non c'era neanche le scale, era un disastro unico. E abbiamo insomma portato in quell'occasione nuovamente gli strumenti, ma non perché ci siamo ricreduti circa le nostre intenzioni, ma perché la primissima volta quelle furono a parte insomma il rumore che avevamo sentito. Certo, però gli strumenti avevano, cioè all'epoca quando ancora li stavamo usando, esatto, avevamo l'RF in quel caso aveva dato risposte importanti, tra l'altro a domanda risposta, come spesso diciamo. E allora abbiamo detto vabbè, sai che c'è, portiamo uno strumento che non sia l'RF anche per fare la prova, per una controprova, esatto. E abbiamo portato infatti il K2, che insomma, se è vero quello che dicono, è anche più difficile da far brillare, per cui l'abbiamo portato. E in effetti già in prima battuta, nelle prime case rudere che abbiamo trovato nel luogo sconosciuto, qualche brillata l'ha data. Ecco, non contenti siamo tornati in villa, perché abbiamo detto vabbè, già che siamo qui a 2 metri di distanza, facciamo anche la villa e non se ne parla più, andiamo a vedere se c'è un riscontro nuovamente, oppure se è stato frutto della nostra immaginazione, suggestione, o magari qualcuno che effettivamente ci aveva fatto uno scherzo da prete. Insomma, siamo tornati ed è andato tutto abbastanza liscio, tranne qualche brillata anche lì. E poi abbiamo deciso di dividerci. Lara mi ha odiato e mi odia ancora, perché l'ho lasciata là da sola. È vero che il posto era ameno, diciamo così, bello il tutto, il contorno, però sinceramente l'idea di dividerci o di dividersi in generale non mi ispira tanto, soprattutto quando siamo solamente in 2. Esatto, abbiamo lasciato, ci siamo divisi. Lara è rimasta nel punto dove allora si era sentito il sasso, che ripeto noi chiamiamo sasso, ma poi non si sa cos'era, mentre io sono uscito con la camera mobile verso la macchina, perché anche l'altra volta la macchina è stata un hotspot, insomma, a livello di RF. Sì. Ebbene, insomma, è risuccesso e mi sono presa lo spaghetto, il classico spaghetto. Si è presa, perché io non ho sentito nulla, cioè l'ho sentito nel montare il video, effettivamente si sente. Mi stavo anche tranquillizzando, perché ero lì, ho detto adesso mi siedo, aspetto che passi il tempo, e poi paf. Abbiamo sentito ancora quel rumore, però ragazzi, per l'ennesima volta non ce lo spieghiamo, o meglio, me lo sono spiegato e ho convenuto con Lara che potrebbe essere proprio questa la motivazione. Allora, la prima volta andammo in autunno con un tappeto di foglie
insomma scricchiolanti ovunque, per cui se uno fosse scappato perché ci voleva fare uno scherzo, ovviamente i passi sul sarebbero sentiti assolutamente, cioè li facevamo baccano noi. Esatto. Nell'ultima occasione siamo andati in piena primavera, quindi le foglie non c'erano più, o comunque c'erano ma non facevano rumore, però anche in quell'occasione nessuno ha sentito niente. Io ero fuori, per cui quella volta se qualcuno c'era e scappava lo beccavo in pieno, perché la strada è una sola, a meno che non sia uscito da dietro, però l'avrei visto. Sì, di dietro l'avrebbe visto Lara, e poi comunque è pieno di spazzatura, avrebbe fatto rumore. Il rumore l'avrebbe fatto comunque. Esatto, quindi noi ci siamo dati una spiegazione che è venuta fuori così d'amblè mentre eravamo lì, ma secondo me è veramente l'unica spiegazione che possiamo darci, ossia che non ci odia nessuno, non ci sono venuti a tirare i sassi né niente. Semplicemente quando ho inquadrato quella finestra avete visto che allora i muri erano in ordine, i soffitti non erano decadenti, al contrario di molte ville, ma in quel caso lì c'era sopra la finestra una parte di muro crollata giù. E crollata giù, e c'erano i sassi proprio sul, diciamo, ballatoio davanzale, chiamiamolo come si vuole. Sì, il davanzalino lì, il davanzalino, dalla parte interna ovviamente. E secondo noi abbiamo convenuto veramente magari si sia staccato un pezzetto di quel cornicione di finestra, quel cornicione lì, un pezzettino alla volta, tanto quella casa sta per cadere tutta, quindi oggi un pezzo, domani un altro, tra 3 anni magari la casa non c'è più. Quindi secondo noi questo è, ragazzi, perché il soffitto era abbastanza liscio e non aveva nulla, però quella finestra aveva il punto più rovinato, e vedendo sul davanzale inferiore l'accumulo dei calcinacci, probabilmente si è staccato un pezzo e ha creato questo rumore che ovviamente mi ha fatto strizza. Esattamente. Poi questo rumore, ovviamente, stando lì da soli o stando lì in cerca di qualcuno o qualcosa, amplifichi la cosa. Esattamente, fa molto più effetto. La cosa. Se uno va dentro tanto per farsi una passeggiata e sente un rumore così, magari dice vabbè, è la struttura che fa pietà, per cui ovviamente prima o poi succede che si stacchi qualcosa, ma in veste di ghost hunter che non siamo, fa niente, ecco, se uno entra così poi comunque rimane un po' in qualche modo non scioccato, perché è una parola grossa, però provato, cioè rimani provato. Anche se i rumori che abbiamo sentito dal Tascam, poi anche se i rumori ci stavo arrivando, infatti, anche se i rumori che abbiamo sentito dal Tascam un pochettino dei dubbietti ce li ha lasciati, perché il Tascam è stato messo, ve lo ricordate, su quel puff bianco che tra l'altro non avevamo visto, non c'era la volta precedente, l'abbiamo lasciato lì e ovviamente ha registrato la nostra presenza, le nostre parole, io che parlavo e quant'altro. Poi quando ci siamo allontanati, siamo andati fuori, è rimasto per un po' di tempo, non tantissimo in realtà, ma è rimasto da solo e qualche rumoretto ce l'ha riservato. In realtà sono 3 le cose che noi vi proponiamo, e cioè 2 passi, quelli che sembrano 2 passi, di cui uno sembra proprio calpestare quelle che sono le macerie, calcinacci che ci sono nella stanza, nelle vicinanze, e l'ultimo è come se qualcuno toccasse il microfono o ci sbuffasse sopra. Esatto, sembra quasi una sorta di spostamento d'aria, ma molto molto vicino al microfono, proprio da creare una sorta di un rumore del genere. Un rumore, sembrava quasi uno sbuffo. Uno può darsi che sia il vento, nel senso lì proprio di vento non ce n'era, era poi in una posizione molto riparata, per cui dubito che possa essere stato il vento, ma poi a prescindere da quello di vento proprio quel giorno non ce n'era, non si muove una foglia, per cui però si è mossa quell'attimino la finestra, si è mossa la finestra che ci ha lasciato anche quella può essersi insomma, può essere causato dal vento, non lo so. Comunque ragazzi, da qui a dire che c'era il fantasma, da qui a dire che c'era il senza tetto, andiamoci coi piedi di piombo, sta di fatto che quella casa nessuno me lo toglie dalla testa, qualcosa di particolare
particolare ha, insomma. Sì. Anche perché noi ci fidiamo, l'abbiamo sempre detto, di quelle che sono le nostre sensazioni. Quando si entra lì non è il massimo della vita, proprio si avverte addosso qualcosa che non torna. C'è questa specie di contrasto tra la bellezza del posto, perché c'è un parco bellissimo, ma è tutto bellissimo, è tutto bello, la casa deve essere stata una meraviglia, esatto, e poi questa sensazione strana che ti senti quando entri, come quasi di essere osservato, spiato. Forse anche le finestre che ci sono, molte case quando hanno le finestre aperte, mi viene in mente Villa De Vecchi, tu passi lì, vedi le finestre aperte, sembra che ti dicano prego s'accomodi e poi certo non ti aspettano dentro con gli stuzzichini e lo spritz, ecco, per cui, però insomma poi quando si entra si ha una sensazione che non è il massimo della vita. Però insomma sono tutte cose che, come diciamo sempre, non possiamo avere la garanzia che siano così come le stiamo descrivendo, sono solo supposizioni. Ci sentiamo per fortuna di dire che non c'era nessuno che ci odiava e che ci aspettava per pigliarci a sassate. No, quello no, caspita. Ma al 96%, facciamo anche 98,5%, erano dei pezzettini di calcinacci che cadevano giù dalla finestra che vi abbiamo fatto vedere. Al momento l'abbiamo detto, ma non eravamo neanche convinti, perché quella che prevaricava era la paura. Però poi osservando bene il luogo e controllando bene le cose, nel montare cerchi un attimino di capire cosa potrebbe. Devi escludere prima di arrivare, depennare, devi depennare prima di arrivare a dire un attimo, forse è così. Però prima devi escludere. Bisogna andare per esclusione, poi solo in quel caso lì forse si può dire una mezza verità, è sempre mezza, però ecco, solo in quel caso siamo scettici, ma e non siamo creduloni. Il problema è poi che almeno io personalmente, ma ormai mi conoscete, non credo che ci possano essere entità che facciano volare sedie o cose del genere, perché su Netflix ci credo finché volete, perché anzi mi piace, ma nella verità, ragazzi, proprio non è così, insomma. Quindi se volano le sedie perché qualcuno le tira, e se qualcuno le tira, meglio andare via, perché poi se ti prendono ti fa male. Io al contrario suo sono forse più io credo di più alla presenza di un qualcosa, ma come ho detto prima non sono credulona, quindi quando si concentrano troppo certe cose dico un attimo, cerchiamo un attimino di vagliare bene tutte le cose. Per cui ogni volta che noi vi proponiamo qualcosa, quando vi diciamo i punti di domanda, forse snerviamo nel dirlo, però la certezza non possiamo averla. Il dato di fatto, forse la certezza è quella, che non abbiamo la certezza e non possiamo verificarlo veramente. Andiamo a sensazioni, andiamo ad interpretare quello che secondo noi sono le risposte degli strumenti, ma come molti altri la certezza non l'abbiamo, come tutti gli altri la certezza non l'abbiamo. Va bene ragazzi, se il video vi è piaciuto iscrivetevi al canale, lasciate un like, condividetelo, mettetelo nel forno, fate quello che volete, mangiatelo con le patate, purché ci ascoltiate. Alla prossima. Ciao.